Ok. Buonasera. Eu havia pensado em fazer meu treinamento de italiano hoje, lendo em italiano. Mas quando eu vi o título, eu desisti. Porque eu fiquei pensando, eu vou falar sobre isto. Allora, buonasera, lui avrebbe voluto fare il suo allenamento, insomma, di italiano questa sera leggendo le slide direttamente in italiano, ma quando ha letto questa prima slide in cui c'è il titolo della sua esposizione, ha detto: ma io davvero parlerò di questa cosa? Mas assim, eu aviso que eu não vou fazer isso para não desempregar Henrico. Eu disse que não faria Eu isso. aviso que eu não falarei em italiano para não lhe desempregar. Ok, porque eu estava preocupado com o passador, estava com os dois. Ok, É grazie. porque aqui eu sou do Velho Oeste. Quindi non ha detto questo perché aveva intenzione di lasciarmi senza lavoro. Ecco, quindi, insomma. Bom, vamos trabalhar. Bene, lavoriamo. É algo matrimonial. C'è qualcosa di matrimoniale nell'aria. Tão íntimo que eu vou partilhar com vocês. È così intimo che adesso lo condividerà con tutti noi. Helena disse: meu filho, vá para o português. Diana gli ha detto: figlio mio, parla portoghese. Bom, nós estamos, né, na Caravana da Esperança, saímos de Ilhéus no dia 7, retornamos no dia 3 de fevereiro, com a felicidade de estarmos fazendo a 17ª na Espanha, 11ª na Alemanha, 10ª na Inglaterra, Itália, 9ª edição, Irlanda 7ª e Portugal 3ª. Quindi hanno l'allegria di essere partiti dagli Eus il 7 gennaio, rientreranno il 3 febbraio con la Carovana della Speranza e in questa edizione hanno già insomma, visitato e resterà da visitare. L'ultimo paese sarà che visiteranno? Desta vez, Portugal. Portogallo, ok, Portogallo resta ancora da visitare, ma insomma Spagna è alla 17ª edizione, Germania 11ª, Inghilterra 10ª edizione, Italia 9ª, Irlanda 7ª, Portogallo 3ª edizione. Nós nos sentimos felizes por fazer parte do Porto da Esperança, pois sem ele não existiria nem a Caravana da Esperança. Quindi sono felici di far parte del Porto della Speranza, perché senza il Porto della Speranza non ci sarebbe neanche la Carovana della Speranza. E agradecemos à AFIA, Faculdade de Ciências Médicas de Itabuna, e ao NUSE, Núcleo de Saúde e Espiritualidade, que participa, né, que é parte da AFIA, porque se nós não tivéssemos sido liberados não poderíamos estar aqui. Quindi ringrazio anche AFIA, Facoltà di Scienze Mediche, e anche NUSE, Nucleo di Salute e Spiritualità, di Itabuna, Facoltà di Scienze Mediche, perché senza l'approvazione da parte di queste istituzioni non ci sarebbe stata, insomma, per lui l'opportunità di venire in Europa. Porque eu estou de férias da docência, mas não da parte administrativa. Perché loro in Brasile sono in ferie, è estate adesso là, ma sarebbe in ferie dall'insegnamento, ma non dalla parte amministrativa. Hanno dovuto dargli il permesso, il nulla osta. E como eu não posso fazer a parte administrativa em desdobramento, siccome, liberato.
non può fare la parte amministrativa sdoppiato, allora AFIA ha dato insomma il permesso, l'autorizzazione a venire qua. Muito bem. Bom, nós vamos falar hoje sobre solapeamento medianímico em alto, aí bisogno di nuovo. Você viu como eu melhorei? Olha a caridade. Depois di 9 Piorou tudo agora. Vai. acho che precisa di una sentenza. Quindi oggi si parlerà di sdoppiamento medianico in aiuto ai bisognosi nelle riunioni medianiche. Bem parecido. Simile alla sua lettura, Só o acento que ficou diferente. solo l'accento un po' più in alto. Agora é aqui em Padova, porque em Bielo eu consigo falar direitinho. Muito bem. Vamos trabalhar. Bene. Pensarmos e vivermos os desdobramentos mediúnicos Quindi pensare e vivere lo sdoppiamento medianico é algo que consideramos necessário para todos nós. è un qualcosa che consideriamo necessario per tutti noi. Inclusive, aprendermos sobre a diferença entre o desdobramento mediúnico e anímico. Incluso anche apprendere la differenza tra sdoppiamento medianico e sdoppiamento animico. E é isto que vamos ver agora. Ed è questo che adesso andremo a vedere. Desdobramento. Sdoppiamento. Ato ou efeito de desdobrar, desdobrar-se, desdobre, desdobro. Atto o effetto dello sdoppiare, sdoppiarsi. In portoghese desdobre, desdobro. Divisão de um todo em duas ou mais partes. Divisione di un tutto in due o più parti. Queremos lembrar que normalmente se pensa o homem em duas partes. Vogliamo ricordare che normalmente si pensa all'uomo in due parti, Espírito e corpo. spirito e corpo, Para a concepção espiritualista. per la concezione spiritualista, Porque para a concepção materialista, perché per la concezione materialista pensa-se em uma si pensa solo a una parte, e que se desdobra em duas. che però si sdoppia in due, Esqueleto e carne. scheletro e carne. Algumas pessoas, mais carne. Per qualcuno c'è più carne. Lógico que eu não estou falando sobre isso. Io non disse nada. È logico che non sta parlando di lui. Muito bem. Estamos nos compreendendo perfeitamente. Nem precisa você traduzir para subir. Desdobramento psíquico ou da consciência. Sdoppiamento psichico o della coscienza. O desdobramento espiritual, também conhecido como projeção astral, é uma faculdade anímica, isto é, uma manifestação produzida pelo próprio encarnado, utilizando apenas as suas habilidades psíquicas. Neste fenômeno, o espírito se desliga parcialmente do corpo físico, como se estivesse fazendo uma viagem temporária ao mundo espiritual. Quindi lo sdoppiamento spirituale, conosciuto anche come proiezione astrale, è una facoltà animica, cioè una manifestazione prodotta dall'incarnato stesso utilizzando solo le sue abilità psichiche. In questo fenomeno lo spirito si stacca parzialmente dal corpo fisico, come se stesse compiendo un viaggio temporaneo nel mondo spirituale. Nesta apresentação de hoje, In questa presentazione di oggi vamos tratar especificamente do desdobramento mediúnico para tratar os necessitados na reunião mediúnica.
Parleremo in modo specifico dello sdoppiamento medianico per trattare i bisognosi nelle riunioni medianiche. Mas esta possibilidade do desdobramento psíquico ou da consciência é utilizada de outras formas. Ma questa possibilità dello sdoppiamento psichico o della coscienza può essere utilizzata anche in altre forme. Por todos nós, e a maioria sem objetivos específicos, Da tutti noi, per la maggioranza senza obiettivi specifici, por todas as tradições e civilizações do mundo, das formas mais variadas, per tutte le tradizioni e civilizzazioni del mondo, per gli utilizzi più diversi, de forma específica em algumas atuações na área da saúde, in forma specifica in alcune azioni nel campo della salute, inclusive em abordagens psicológicas vinculado à psicologia transpessoal, incluso nell'approccio psicologico che ha come base la psicologia transpersonale, a própria parapsicologia, la stessa parapsicologia, a conscienciologia la coscienziologia e também na época da Guerra Fria e anche all'epoca della guerra fredda se utilizava sensitivos, si usavano dei sensitivi tanto por parte dos Estados Unidos tanto da parte degli Stati Uniti quanto da União das Repúblicas Socialistas Soviéticas, quanto da parte dell'URSS, Unione Repubbliche Socialiste Sovietiche, para que eles pudessem tentar descobrir os segredos do outro. Seu pai está falando. Seu pai está sinalizando. Ah, sì. Scusa, stavo pensando, che differenza c'è tra spirituale e animica? Animica è l'anima. Visto. E spirituale che collegamento ha con l'anima? Perfeito. Deixa registrado, eu vou responder no final. Para ele ficar prestando atenção. Sì, ecco, ne approfittiamo per... Allora, sì, scriviti la domanda magari, o ce la ricorderemo, perché alla fine ci sarà proprio un momento, infatti dovevamo dirlo, per le domande e risposte, sia a Ileana sia a Lindomar, 10-15 minuti, se volete insomma chiedere qualcosa, ci sarà poi questa possibilità. Avisa para ele que a resposta vai custar outra carona. Ah, ok. Però ecco, sappi che la risposta ti costerà un altro passaggio. Comunque, solo per concludere, allora, da una parte si volevano utilizzare i sensitivi per scoprire, insomma, da parte dell'URSS, diciamo i piani degli Stati Uniti. Da parte degli Stati Uniti i sensitivi ovviamente erano usati per scoprire i piani invece dell'URSS. Agora vamos falar sobre o desdobramento mediúnico. Adesso parliamo dello sdoppiamento medianico. Assim é denominado quando a ocorrência depende da influência dos espíritos, o que caracteriza o mecanismo para ser classificado como mediúnico. Viene denominato così quando l'evento dipende dall'influenza degli spiriti, il che caratterizza il meccanismo in modo tale da essere classificato come medianico. E como seu pai é gente boa, já vou responder a pergunta dele. Siccome mio papà insomma, è una brava persona, adesso risponderà già alla domanda che ha fatto. Sim, o termo anímico se refere à alma. Sì, il termine animico si riferisce all'anima. E na história ocidental, um dos filósofos que primeiro usou esse termo foi Platão. E nella storia occidentale uno dei primi filosofi a utilizzare questo termine fu Platone. Na doutrina espírita, Nella dottrina spiritica nós fazemos a distinção entre alma e espírito. noi facciamo la distinzione tra anima e spirito. Alma é o espírito encarnado Anima è lo spirito incarnato e o termo espírito é utilizado para o que está desencarnado. e il termine spirito è utilizzato per colui che è disincarnato. E no sentido mais utilizado, E nel senso più utilizzato,
quando se refere ao desdobramento psíquico ou da consciência, Quando ci si riferisce allo sdoppiamento psichico o della coscienza, se refere à possibilidade do desdobramento sem uma estimulação de um outro espírito. ci si riferisce alla possibilità di sdoppiamento senza l'interferenza e l'influenza di uno spirito. Quando acontece a intervenção de um espírito para que o desdobramento aconteça, Quando si verifica l'intervento di uno spirito perché lo sdoppiamento avvenga, é classificado como desdobramento mediúnico. è classificato come sdoppiamento medianico. Aí poderia ser feita uma outra pergunta, E allora ci si potrebbe fare un'altra domanda, aí custa mais caro. ma lì il prezzo aumenta. E se quem estimular for um encarnado, E se quello che stimolerà lo sdoppiamento è un incarnato, seria anímico ou mediúnico? sarebbe animico o medianico? Animico. É? Animico. Anímico? Então tá. Tá todo mundo aprovado para a prova final. Allora, siete tutti pronti adesso a fare l'esame finale? Brincadeira. Scherzo. Observe. Alguns classificam como anímico porque não envolve um desencarnado. Alcuni lo classificano come animico perché non coinvolge un disincarnato. O Ernesto Bozano tem um livro escrito sobre comunicações mediúnicas entre vivos. Ernesto Bozzano ha scritto un libro sulla comunicazione medianica tra vivi. Então, é um desencarnado que desdobrou, saiu do corpo e que fez uma psicofonia. È incarnato. Encarnada. Quindi è un incarnato che si è sdoppiato e ha fatto una psicofonia. Embora seja um encarnado psicofonando, não deixa de ser mediúnico. Nonostante si tratti di un incarnato che però provoca la psicofonia, per questo non è che per questo non sia medianico. Por isto que o que vai diferenciar o anímico do mediúnico é a influência de um espírito, e todos somos. Per questo che la differenza fondamentale tra sdoppiamento psichico e sdoppiamento medianico è l'influenza di uno spirito e tutti noi siamo spiriti. E o desdobramento que é considerado mediúnico diz respeito a uma influência de um outro espírito. E lo sdoppiamento medianico concerne insomma l'influenza di un altro spirito. Alguns teóricos, querendo estabelecer uma diferença terminológica, Alcuni teorici, volendo stabilire una differenza terminologica e tentando deixar o termo mediúnico somente para os desencarnados, e tentando di lasciare il termine medianico soltanto per i disincarnati, chama o desdobramento acionado por um outro desencarnado magneticamente, chiama lo sdoppiamento azionato da un altro encarnado, incarnato magneticamente, aí chama de desdobramento magnético. lo definisce come sdoppiamento magnetico. Então, com base nisso, nós teríamos três categorias: o anímico, o magnético e o mediúnico. Quindi, basandoci su questa teoria, noi avremo tre tipi di sdoppiamento: l'animico, il magnetico e il medianico. Mas se ficarmos com a diferença de que o mediúnico é porque sofreu influência de outro,
Ma se restiamo però per fare la distinzione sulla base del fatto che lo sdoppiamento medianico avviene grazie all'interferenza di un'altra entità, tanto o magnético quanto o mediúnico estaria dentro da mesma categoria. lo sdoppiamento magnetico e quello medianico si ritroverebbero all'interno di una stessa categoria. Sendo assim, ninguém errou. Quindi, stando così le cose, nessuno ha sbagliato. Só precisamos deixar claro qual é a categoria e o conceito. Però dobbiamo sempre chiarire qual è la categoria e qual è il concetto. Agora vamos refletir sobre o auxílio dos desencarnados. Adesso ci soffermeremo sull'ausilio ai disincarnati bisognosi. Já que a possibilidade existe tendo atenção quanto à origem e à condição, sem desconsiderarmos a condição e a estimulação, podemos auxiliar sempre dentro dos critérios pessoais e de segurança. Giacché la possibilità c'è, prestando attenzione all'origine e alla condizione, senza tralasciare la condizione e lo stimolo, possiamo aiutare sempre, entro i criteri personali e di sicurezza. Vocês consideram que o que vem primeiro? A possibilidade ou a origem? A origem ou a possibilidade? Voi pensate che viene prima la possibilità o l'origine? L'origine o la possibilità? E aí? Io ouvi origine. Cuidado, Muito cuidado, molta attenzione, porque senão não vão para o céu. perché altrimenti non andiamo in cielo. Para o senso comum, a grande maioria de nós pensamos que é a origem. Per il senso comune, la grande maggioranza di noi pensa che prima venga l'origine, Só que, para os fundamentos filosóficos, solo che per i fondamenti filosofici, se não houver a possibilidade, nem tem origem. se non c'è la possibilità, non c'è nemmeno origine, Já que a origem é um começo de già che l'origine è l'inizio di qualcosa. de qualquer coisa. Di qualche cosa. Todos nós somos seres falantes, Tutti noi siamo esseri parlanti, mas não nascemos falando. ma non nasciamo parlando. Nós temos, por natureza humana, a possibilidade de falar. Noi abbiamo per natura umana la possibilità di parlare, Só que iniciamos a falar a partir de determinada idade. solo che iniziamo a parlare a partire da una determinata età. E, por vezes, misturamos os dois conceitos e passamos a crer que a origem é anterior à possibilidade. E a volte finiamo con il mescolare i due concetti e finiamo con il credere che l'origine sia precedente rispetto alla possibilità. De forma ampla e em especial sempre que dormimos, podemos nos colocar à disposição para, em companhia da equipe espiritual, participarmos dos auxílios aos necessitados, encarnados ou desencarnados, embora possa também ser em vigília. In maniera ampia e in particolare ogni volta che dormiamo possiamo metterci a disposizione in compagnia dell'equipe spirituale per partecipare agli ausili ai bisognosi, incarnati o disincarnati, sebbene ciò possa avvenire anche in stato di veglia. Mas chamamos bastante atenção para a questão em companhia da equipe espiritual. Ma vogliamo sottolineare questo passaggio, cioè in compagnia dell'equipe spirituale, Porque podemos ter mais disposição do que condição. perché possiamo avere più disposizione che condizione. Então, posso correr riscos por conta disso. Quindi posso correre dei rischi a causa di ciò. Vamos fazer uma comparação. Facciamo un confronto.
mesmo em vigília, acordados. Anche in stato di veglia, cioè quando siamo svegli appunto. Resolvo ir a um determinado local em uma cidade que é muito arriscado. Sì, ho deciso di andare in un quartiere della città che è molto pericoloso, Mas estou cheio de boa vontade querendo ajudar. ma sono pieno di buona volontà perché voglio aiutare. E somente porque eu estou com boa vontade querendo ajudar, E soltanto perché io ho buona volontà e ho la volontà quindi di aiutare, isto não garante o critério de segurança. questo però non garantisce il criterio di sicurezza. Eu posso ser assaltado, violentado, morto. Io posso venire rapinato, assalito o ucciso. Isto também pode acontecer no mundo espiritual. Questa cosa può succedere anche nel mondo spirituale, Porque em todos os lugares nós encontramos pessoas que fazem o bem, mas também encontramos pessoas que fazem o mal. perché in tutti i luoghi troviamo persone che fanno il bene, ma troviamo anche persone che fanno il male. Por exemplo, por mais que eu tivesse boa vontade de me comunicar com vocês, Per esempio, per quanta buona volontà io possa avere per comunicare con voi, se eu não tivesse um tradutor, ficaria bem difícil. se non avesse un traduttore sarebbe difficile. Por mais que vocês quisessem entender o italiano que eu não sei. Per più che voi vogliate intendere, comprendere l'italiano che lui non sa. Mas eu não sei só aparentemente. Ma lui non lo sa l'italiano solo in apparenza. Se vocês tiverem mais boa vontade, Se voi aveste un po' più di buona volontà, forse vão entender o que eu não falo. intenderebbero anche quello che non dice. E eu brinco com esta situação Quindi scherza su questa situazione, porque às vezes, em nossa ingenuidade, perché a volte nella nostra ingenuità cremos que basta querer fazer o bem para ter a condição. crediamo che basta voler fare il bene per avere automaticamente la condizione E queremos dizer que precisamos aprender sobre as coisas espirituais e vogliamo dire che necessitiamo di apprendere intorno alle cose spirituali da mesma forma que precisamos aprender as coisas materiais. nello stesso modo in cui abbiamo bisogno di apprendere intorno alle cose materiali. Essa é a lógica. Questa è la logica, Aprender para melhor fazer. apprendere per fare meglio. Auxílio dos necessitados nas reuniões mediúnicas, Quindi ausilio ai bisognosi nelle riunioni medianiche, desdobramentos naturais. Agora nós vamos ver categorias sobre os desdobramentos espirituais para entendermos como pode acontecer. adesso andremo a vedere delle categorie intorno agli sdoppiamenti spirituali per vedere come possono avvenire. E começamos com o desdobramento natural pelo sono. E cominciamo con lo sdoppiamento naturale per mezzo del sonno. Não muito indicado Non è molto indicato para as reuniões mediúnicas, per le riunioni medianiche, porque se indicarmos já tem muita gente que dorme. perché se senza indicarlo ci sono già tanti che dormono, Então não vamos fazer isso. allora non andremo mai a farlo. Desdobramentos induzidos magneticamente. Sdoppiamento indotto magneticamente. É indicado, realizado tanto pelos encarnados quanto pelos desencarnados. Indicato, è realizzato sia dagli incarnati sia dai disincarnati. Quando nós trabalhamos as categorias anímica, magnética e mediúnica, Quando abbiamo presentato le categorie animica, magnetica e medianica, por isso que podemos dizer que a magnética está dentro da mediúnica, per questo possiamo dire che quella magnetica è all'interno della medianica, porque quando os espíritos vêm nos ajudar para sairmos do desdobramento, eles atuam magneticamente. perché quando gli spiriti vengono ad aiutarci per far sì che lo sdoppiamento avvenga, loro agiscono magneticamente. Parece que agora fica mais claro ainda.
Sembra che adesso le cose siano ancora più chiare. Giusto. Desdobramentos naturais por indicação, mais comuns, realizado com ou sem atuação dos desencarnados no processo específico. Sdoppiamento naturale su indicazione, è più comune, realizzato con o senza l'azione dei disincarnati nel processo specifico. Pode acontecer a indicação do dirigente da reunião. Può manifestarsi questa indicazione da parte del dirigente della riunione. Por exemplo, Enrico dirige uma reunião mediúnica e Leana é uma médium de desdobramento. Per esempio, io dirigo una riunione medianica, Ileana è una medium di sdoppiamento medianico. E ele percebendo a necessidade para um determinado atendimento, E io, se percepisco le necessità per una determinata assistenza, ele vai indicar que Leana se coloque à disposição para o desdobramento. io indicherò a Ileana che si metta a disposizione per compiere lo sdoppiamento. Se ela tiver alguma necessidade, ele pode auxiliar aplicando um passe magnético. Se non ti vere una necessità. Se ela tiver uma necessidade. Ah, se la ci vede. Estiver com dificuldade, isso aí. Se la medium però avrà difficoltà a sdoppiarsi, io posso applicarle un pass magnetico. E se ele pedir a Nair para ir, para desdobrar, E se io chiedessi a Nair di sdoppiarsi, ela irá dizer, nem preciso passe, já estou indo. lei certamente dirà: non ho bisogno nemmeno di un pass, io mi sto già sdoppiando. Vocês não sabem porque eu fiz essa brincadeira, mas nós sabemos. Voi non sapete perché ha fatto questo mezzo scherzo, diciamo, ma loro lo sanno. Mas eu vou contar para vocês. Ce lo racconterà. Nair acabou de me autorizar. Eu olhei para ela, ela estava assim, ó, quase desdobrando. Lui l'ha guardata e lei stava così, si stava già quasi sdoppiando. Aqui assim, a gente vai ter uma percepção melhor. L'ambienza. Isso. Per avere una percezione maggiore, insomma, dell'ambiente. Nós vamos trazendo essas categorias de forma descontraída. Noi presentiamo queste categorie in maniera un po' così, anche un po' rilassata, para que a gente possa viver a experiência de aprender brincando. perché tutti noi possiamo vivere l'esperienza di apprendere scherzando. E isto não tira em nada a seriedade do assunto, E questo non toglie nulla alla serietà dell'assunto, porque é muito sério. perché è molto serio. Continuemos. Desdobramentos naturais em vigília. De maior possibilidade e produtividade na atuação, digamos, online, ou seja, simultânea. E quindi lo sdoppiamento naturale in stato di veglia è di maggiore possibilità e produttività nell'azione, diciamo, online, cioè simultanea. Neste tipo de desdobramento, In questo tipo di sdoppiamento nós conseguimos auxiliar muito mais os necessitados, noi riusciamo ad aiutare molto di più i bisognosi, porque permite, estando em vigília, perché ci permette, rimanendo vigili, ser mais útil e ter mais funções, di essere più utili e di avere più funzioni, tanto de estar no mundo espiritual, quanto de passar as impressões para quem esteja dirigindo a reunião. tanto nello stare nel mondo spirituale quanto anche nel trasmettere, nel passare le impressioni, le nostre impressioni a chi sta dirigendo la riunione.
Vamos seguir tratando agora das ocorrências de desdobramento. Adesso proseguiamo parlando degli accadimenti, degli sdoppiamenti. E aí a questão das possibilidades retorna para compreendermos melhor. E adesso la questione delle possibilità ritorna per comprendere meglio l'argomento. As possibilidades podem ser anímica e mediúnica, tanto dos encarnados quanto dos desencarnados. Quindi la possibilità può essere animica e medianica, tanto per gli incarnati quanto per i disincarnati. Porque se a possibilidade é do espírito, Perché se la possibilità è dello spirito, tanto vai acontecer estando encarnado quanto desencarnado. può succedere sia quando si è incarnati, sia quando si è disincarnati. E vale lembrar que a possibilidade mediúnica também acontece no mundo espiritual. E bisogna qua ricordare che la possibilità medianica succede anche nel mondo spirituale, Não somente dos desdobramentos, non soltanto degli sdoppiamenti, mas também da psicofonia, psicografia e outros tipos. ma anche della psicofonia, psicografia e altri tipi di medianità. Por isso, podemos dizer que quando tratamos das possibilidades, Per questo possiamo dire che quando parliamo delle possibilità, estamos falando da natureza ontológica e metafísica devido ao modelo da criação divina. stiamo parlando della natura ontologica e metafisica dovuta al modello di creazione divina. Ontológico diz respeito ao ser enquanto ser. E l'ontologico riguarda l'essere in quanto essere. E metafísico diz respeito à essência das coisas. E metafisica riguarda insomma l'essenza delle cose. E tudo isto é possível Tutto ciò è possibile porque faz parte do modelo da criação divina. perché fa parte del modello della creazione divina, Ou seja, Deus nos fez com esta possibilidade. ossia Dio ci ha fatti con queste possibilità. E se tiver alguém aqui que diga, e eu que não creio em Deus? E se ci fosse qua qualcuno che dicesse, e io che non credo in Dio, Você poderia dizer, foi a vida, foi a natureza? allora potremmo anche rispondergli, è stata la vita a farti così, la natura. E eu lhe digo, não se preocupe se você não crê em Deus, E io gli direi anche, non preoccuparti se non credi in Dio, porque Deus crê em você. perché Dio crede in te. Ontologica. E isto faz muita diferença. E questo insomma fa una grande differenza. Dico, in termine ontologico. Dell'essere ontologico, etimologia. Se Sim, onto significa ser. Logia, estudo, tratado, ciência. Então traduzimos como o estudo ou tratado do ser, enquanto a individualidade que é. Quindi onto, essere, dal greco, logia, studio di, quindi sarebbe lo studio dell'essere e quindi dell'individualità che viene studiata, l'essere individuale. Em filosofia há uma disciplina que é ontologia, que se estuda sobre essa questão. In filosofia c'è una disciplina definita ontologia che approfondisce proprio questa questione. Assim como tem outra que se chama metafísica, Così come c'è un'altra definita come metafisica, que pode ser estudado tanto na perspectiva espiritualista quanto na perspectiva materialista. che può essere studiata tanto dalla prospettiva spiritualista quanto dalla prospettiva materialista. A diferença é que uma discussão metafísica, segundo a concepção materialista, vai tratar da essência das coisas materialmente falando. La differenza è che una discussione di metafisica basata su un approccio materialista parlerà soltanto Essências materiais das coisas. dell'essenza materiale delle cose. Por exemplo, cremos, segundo o materialismo, que nós somos apenas resultado de átomos, de moléculas. Per esempio, secondo la concezione materialista, noi crediamo di essere soltanto un aggregato di molecole, di atomi, No meu caso, de muitas moléculas. nel suo caso di molte molecole. Muito bem. Vamos mais. Bene, andiamo avanti.
Origens involuntária e voluntária, e aí pode acontecer a conivência obsessiva, demarcada pelo fator força determinando o movimento che origina a occorrenza. Quindi passiamo ora all'origine, che può essere involontaria e volontaria, e in questo ultimo caso si può trattare anche di connivenza ossessiva, è delimitata dal fattore forza che determina il movimento che origina l'accadimento. Muito bem. Esta é uma possibilidade que todos temos, Bene, questa è una possibilità che tutti abbiamo, que pode ser utilizada sem a nossa vontade ou com a nossa vontade. che può essere utilizzata senza la nostra volontà o con la nostra volontà. E se estivermos com algum comprometimento espiritual, E se abbiamo assunto un impegno spirituale, pode acontecer também por ação obsessiva, può avvenire anche attraverso un'azione ossessiva, porque o nosso corpo é uma espécie de proteção para nós, perché il nostro corpo fisico físico. lavora come una sorta di protezione, di cappa per noi. Tanto que, às vezes, estamos dormindo em desdobramento e somos perseguidos por algum espírito e voltamos rapidamente para o corpo e acordamos. Tanto che durante il sonno, in sdoppiamento, quindi, se veniamo perseguitati da degli spiriti, possiamo tornare immediatamente al nostro corpo fisico e svegliarci in maniera anche brusca. E normalmente dizemos que tivemos um pesadelo. E normalmente definiamo tutto questo, diciamo insomma, di aver avuto un incubo. E isso é tão interessante que às vezes nós dormimos novamente e voltamos para a mesma situação. E questo è così interessante che possiamo osservare che molto spesso riprendiamo sonno, ma sdoppiandoci di nuovo torniamo nella stessa identica situazione. E tem pessoas que vivem essa experiência de desdobramento e elas declaram: eu não queria viver isso, ou seja, acontece de forma involuntária. E abbiamo anche persone che dicono, che vivono questa esperienza di sdoppiamento e poi dicono: ma io non volevo vivere questa esperienza, segno che è accaduta in forma involontaria. E poderíamos perguntar qual é o fator força. E potremmo anche chiederci qual è il fattore forza? O nosso desenvolvimento espiritual. Il nostro sviluppo spirituale. Sì, desenvolvimento. Eu acho que aí tem que desenvolver mais. Sviluppo. Né? Sviluppo. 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 Sì. Minha primeira aula de italiano. Condições. Aí temos consciente, semi-inconsciente ou inconsciente. Quindi le condizioni possono essere cosciente, semicosciente o incosciente. Ainda bem que eu não disse que eu tinha lido italiano. Consciente, diferente. Relacionada à retenção das informações das vivências experienciais. Relazionata alla ritenzione, cioè al trattenimento delle informazioni, delle esperienze vissute. Ou seja, essas condições, nesses níveis, elas estão relacionadas com a retenção das informações das vivências. Por isso que algumas pessoas dizem que eu nunca lembro de nada, porque são inconscientes. Quindi queste condizioni, cosciente, semicosciente o incosciente, sono relazionate proprio a queste esperienze vissute, al trattenimento di queste esperienze. Ma per questo poi alcuni dicono non mi ricordo di nulla dopo l'esperienza, perché è avvenuta una condizione di incoscienza. E sim, existe possibilidade de treinarmos e sair da inconsciência para uma semiconsciência ou a consciência. E comunque sì, ci sono delle tecniche che ci possono aiutare
a passare da una condizione di incoscienza a una di semicoscienza fino alla condizione di coscienza. Entenderam? Sì? Tanto as experiências consideradas positivas quanto as negativas, todas são boas experiências de aprendizagem espiritual. Sia le esperienze negative sia quelle positive sono tutte buone esperienze utili per il nostro apprendimento spirituale. Por exemplo, desdobramos e temos um encontro com o nosso mentor espiritual. Não é positivo? Per esempio, ci sdoppiamo e abbiamo un incontro con il nostro mentore spirituale. Non è un'esperienza positiva? Sì. Sì. Desdobramos e temos um encontro com o nosso obsessor. Ci sdoppiamo e abbiamo un incontro con il nostro spirito ossessore. E se ele tenta nos agredir, nós vamos considerar negativa. E se lui tenta di aggredirci, noi la considereremo un'esperienza negativa. Mas ela é boa. In realtà è buona. Nós estamos tomando consciência que tem alguma coisa que não está bem e estamos vivendo um processo obsessivo. Noi prendiamo la consapevolezza che c'è qualcosa che non sta andando bene e prendiamo appunto consapevolezza del processo ossessivo in atto. E uma das grandes vantagens dos obsessores E uno dei grandi svantaggi degli ossessori é ficarem ocultos. è che rimangono occulti E eles adoram quando o obsidiado e loro insomma sono felicissimi quando l'ossessionato diz assim: eu não estou obsidiado, sou eu mesmo. dice così: io non sono ossessionato, sono io stesso così. Aí eles fazem assim: agora que a gente está solto, E allora loro dicono: sì, adesso finalmente sotto livre, à vontade. ah, ok, adesso sono proprio libero di fare quello che voglio. E se vocês me perguntarem, como é que você sabe isso? E se voi vi chiedeste: ma com'è che sai di queste cose? É porque eu já fui um bom obsessor. È perché lui è già stato un buon ossessore. Todos já fomos. Tutti lo siamo stati. Já que as obsessões acontecem predominantemente com os nossos desafetos. Già che le nostre disossessioni avvengono normalmente con i nostri disamori. E quais são, né, as possibilidades de desafeto mais comuns? E quali sono le possibilità di disamore più comuni? Aquelas que nós nos recusamos a perdoar. Quelle che noi ci rifiutiamo di perdonare. Aí, já viu o que é que vai acontecer? Adesso avete già visto quello che succederà. Eu não tenho nada com isso. Io non ho nulla a che vedere con questo. Um problema de cada um. Ognuno ha il suo problema da gestire. Já que Paulo nos ensina que a cada um segundo suas obras. Già che lo stesso Paolo ci insegna che a ciascuno va secondo le sue opere. Mas nós estamos aqui para estimular para o bem, Ma noi siamo qui per stimolare al bene, para o perdão, per il perdono, para o amor, per l'amore, para a superação, per il superamento, para o desenvolvimento da espiritualidade, per lo sviluppo della spiritualità, para fazer com que a nossa luz brilhe mais, per fare in modo che la nostra luce brilli sempre di più, que a gente viva mais feliz, che tutti possiamo vivere più felici, que tenha um sentido e um propósito de vida, che abbiamo un senso e una proposta, un obiettivo di vita e que o nosso coração esteja sempre cheio de esperança. e che il nostro cuore sia sempre pieno di speranza, Assim como nos sentimos agora. così come ci sentiamo adesso. Amém. Então, já que estamos falando de estímulos, Allora, estimulação, visto che stiamo parlando di stimolo, stimolazione. ela pode ser auto, intra, alo, inter, sócio, grupo ou ambiente e ou espiritual. La stimolazione può essere auto, cioè intra, allo, inter, socio, gruppo o ambiente o spirituale, Considerando a causa como fator de disposição para desdobrar-se. considerando la causa come fattore di disposizione a sdoppiarsi.
Quero propor algo para vocês. Voglio proporvi qualcosa. Hoje todos vamos dormir. Questa sera tutti andremo a dormire. Acredito que não tem aqui nenhum vigia noturno. Sono sicuro che tra di voi non c'è nessuno che resta sveglio di notte. Porque se tiver um vigia noturno e dormir, vai ser desempregado. Perché se c'è qualche vigile notturno qua e che però va a dormire, sarà licenziato. Non tem un? Tem um ali. C'è un vigile notturno qua. Mas, para os que vão poder dormir, Ma per coloro che possono andare a dormire, antes de dormirem, prima di dormire, gostaria que vocês pensassem. vorrei che tutti voi pensaste, Me coloco à disposição da equipe espiritual para durante o sono estar desdobrado e aprender mais sobre os desdobramentos. mi metto a disposizione dell'equipe spirituale per poter essere sdoppiato e assieme all'equipe imparare più cose intorno allo sdoppiamento spirituale. Combinado? Ok, siamo d'accordo? Então vamos nos encontrar no mundo espiritual. Allora ci diamo appuntamento questa notte nel mondo spirituale. Quem ficou com medo, corre o risco de ir e ficar. Chi ha paura corre il rischio di rimanere nel mondo spirituale. Desencarnar. E ficar. E quindi disincarnare e così rimanere là. Porque ela já estava ali assim, ó. Olha lá. Ah, ok. No, magari non mi sono brava a tornare. O trovo qualcuno che non mi piacerà. Diga a ela que eu tenho uma boa notícia para ela. Hai comunque, c'è una buona notizia per te. Ah sì? Sì. Deus ainda não lhe quer por lá. Ah, meglio. Dio non ti vuole ancora là. Grazie. Por enquanto. Al momento. Per un po' adesso. Muito Ho il bem. piano di vivere ancora fino a 100 anni. Embora a brincadeira, a proposta é séria. Nonostante, insomma, al di là dello scherzo, la proposta è seria. Quem se colocar à disposição, a gente vai experimentar isso. Chi si mette a disposizione avrà questo, insomma, si vedrà che qualcosa succederà. Poi ripeti la parola che abbiamo sul valore de como a gente tem que falar da espiritualidade? Ah, sim, vou repetir. Sabe quanto vai lhe custar? Yes. Você tá vendo? Aí ela já sabe. Nossa veronense ali, nada. Ok. Adesso ripeterà le parole che consiglia, insomma, di dire nel momento dell'addormentamento. Quando realizarem sua oração, Quando fate la vostra preghiera, diga para a espiritualidade: eu me coloco à disposição para durante o sono desdobrar e aprender mais sobre os desdobramentos espirituais. dite alla spiritualità, io mi metto a disposizione e vorrei che voi mi, insomma, prendeste e mi portaste nel mondo spirituale per imparare più cose sullo sdoppiamento spirituale. Esta não é uma proposta minha, é da espiritualidade. Questa non è una proposta sua, è della spiritualità. Vamos agora refletir sobre as reuniões mediúnicas Adesso riflettiamo sulle riunioni medianiche que podem acontecer na dimensão física entre desencarnados, encarnados, desencarnados ou encarnados. che possono avvenire nella dimensione fisica tra disincarnati, incarnati, disincarnati o incarnati. Entre todos. Por quê? Tra tutti. Quando há o desdobramento, o encarnado vai estar no mundo espiritual trabalhando com os desencarnados. Perché quando si è in sdoppiamento, l'incarnato si trova nel mondo spirituale e lavora con i disincarnati. Por isto, ó este trio ou este trio.
Per questo Desencarnado, encarnado, desencarnado, ou desencarnado, encarnado, encarnado. Só que em desdobramento. quindi o disincarnati, incarnati, disincarnati, o disincarnati, incarnati, incarnati, Só que em desdobramento. ma in sdoppiamento. Pegaram? Avete capito? Se não captou, Se non avete capito, chiedete. descapitou. Hanno capito. Na dimensão extrafísica ou espiritual, aí nós temos as relações desencarnados, encarnados, desdobrados, mais desencarnados, ou encarnados, desdobrados e encarnados. Eu vou explicar, viu, Veronese? Nella dimensione extrafisica o spirituale abbiamo disincarnati, incarnati, sdoppiati e disincarnati. Não. No. Desencarnado, encarnado, desdobrado. Ah, ok. Allora, disincarnati, incarnati, sdoppiati, disincarnati, o incarnati, sdoppiati e incarnati. Vou dar um exemplo para ficar bem claro. Adesso ci darò un esempio per chiarire tutto questo. Se nós vamos atender uma pessoa encarnada e nós saímos em desdobramento, não vai ser um encarnado desdobrado com um encarnado? Sim. Quando nós saímos em atendimento do Brasil, em desdobramento, para atender um encarnado aqui, não é um encarnado desdobrado com um encarnado? Sim. Allora, se noi trattiamo una persona incarnata in sdoppiamento, non è un incarnato sdoppiato con un incarnato? Sì. Se adesso loro tra poco torneranno in Brasile e da là faranno dei trattamenti a noi qua, non sarà sempre un incarnato in sdoppiamento e un incarnato? Sì. Inclusive, pode ser um encarnado desdobrado atendendo um encarnado que dormiu e está também desdobrado. Inoltre può essere un incarnato sdoppiato che tratta un incarnato che sta dormendo, per cui anche lì un incarnato sdoppiato. E quando termina o tratamento, se já estiver na hora do atendido acordar para poder ir trabalhar, a gente diz: levanta-te e anda. E quando il trattamento finisce, se avviene nell'orario in cui l'incarnato che stava dormendo deve svegliarsi, l'altro incarnato in sdoppiamento può dirgli alzati e cammina. E aí poderíamos acrescentar: acorda, levanta e anda. E lì potremmo aggiungere svegliati, alzati e va. Agora nós vamos buscar responder o problema epistemológico relacionado ao tema. Adesso dovremo affrontare il problema epistemologico legato insomma al tema. Para que desdobramentos de médios para auxiliar necessitados em reuniões mediúnicas? Perché fare sdoppiamenti di medium per ausiliare i bisognosi nelle riunioni medianiche? Essa pergunta pode ser para alguém que nunca ouviu falar, por exemplo, sobre a questão. Questa domanda potrebbe essere fatta da qualcuno che non ha mai sentito parlare di questa questione E aí quer entender a função e a necessidade. e vuole intendere e capire insomma la funzione e la necessità. A resposta: para que nas reuniões mediúnicas diretivas a participação dos encarnados seja mais ativa, juntamente com os desencarnados, de forma que a colaboração ativa é uma excelente forma di aprendizagem spiritual. E potremmo rispondere perché nelle riunioni medianiche direttive la partecipazione degli incarnati sia più attiva insieme ai disincarnati, dal momento che la collaborazione attiva è un'eccellente forma di pratica spirituale. E chamamos a atenção para esta categoria. E vogliamo sottolineare e insomma attirare la vostra attenzione verso questa categoria. Reunião mediúnica diretiva. Riunioni medianiche direttive. Porque existem outro tipo
existe outro tipo que é a espontaneista. Perché c'è un altro tipo di riunioni medianiche che sono quelle spontaneiste. Vou dar uma característica porque já resolve para todo mundo. Adesso ci dà insomma delle caratteristiche per rendere più chiaro tutto questo. Na reunião mediúnica espontaneista, Nella riunione medianica spontaneista tem a estrutura da reunião, c'è la struttura della riunione, lê um texto, faz um estudo, que é a parte inicial da reunião, si legge un testo, si fa un piccolo studio che è la parte iniziale della riunione e vamos para a prática. e poi si passa alla parte pratica. Na espontaneista, o dirigente diz: os médios se colocam à disposição para as incorporações, as psicofonias que o mundo espiritual trouxer. Nella riunione medianica spontaneista il dirigente dirà adesso i medium si mettono a disposizione per ricevere le entità spirituali che il mondo, l'equipe spirituale ha preparato per l'assistenza di oggi. Nas reuniões mediúnicas diretivas, Nelle riunioni medianiche direttive há uma condução do dirigente espiritual c'è una conduzione del dirigente spirituale que, conectado ao mentor espiritual, che è collegato al mentore spirituale, vai dando informações dà informazioni e conduz a reunião de acordo com os casos em atendimento. e conduce la riunione in accordo con i casi per il trattamento, Inclusive com os desdobramentos espirituais, se necessário for. incluso anche con gli sdoppiamenti spirituali se è necessario che avvengano. Naturalmente que isso vai exigir mais estudo e sensibilidade do dirigente. Naturalmente tutto questo richiederà un maggior studio, una maggior sensibilità da parte del dirigente E isto permite que haja uma colaboração ativa. e questo permette che ci sia una collaborazione attiva. E por assim ser, aprendemos mais. E per il fatto di essere così si impara, si apprende di più E isto faz uma diferença incrível. e questo fa una differenza incredibile. Pode crer Potete credermi, que é verdade. ed è vero. Agora vamos ver características do médium e da mediunidade no desdobramento mediúnico. Adesso vedremo le caratteristiche del medium e della medianità nello sdoppiamento medianico. Vivência do desdobramento mediúnico. Esperienza dello sdoppiamento medianico. E agora eu sei que eu vou dizer coisas que vocês vão se encontrar. E adesso è sicuro che dirà delle cose e voi insomma vi rispecchierete in quello che dirà. Porque existem essas características. Perché ci sono davvero queste caratteristiche. Desdobramento em sono sem recordação. Sdoppiamento nel sonno senza ricordo. Em sono com recordação. Nel sonno con ricordo. Em vigília sem recordação. In veglia senza ricordo. Em vigília com recordação. In veglia con ricordo. Em vigília sem possibilidade comunicativa. In veglia senza possibilità comunicativa. E em vigília com possibilidade comunicativa. E in veglia con possibilità comunicativa. Com ou sem interrupção do fenômeno. Con o senza l'interruzione del fenomeno. Vou explicar de forma bem pontual, para não ter dúvida. Adesso lo spiegherà in modo molto preciso per non aver dubbi. Nas duas primeiras categorias, em sono, Nelle due prime categorie, nello stato di sonno, todos temos esta possibilidade. tutti abbiamo queste possibilità E certamente já houve origem. e certamente lo avete vissute. A única questão é que algumas pessoas recordam e outras não. L'unica questione è che alcune persone se lo ricordano, altre no. Algumas recordam com mais frequência Alcune ricordano con una maggior frequenza e tem gente que diz que nunca recordou.
E ci sono anche persone che dicono che non si sono mai ricordate di niente. E aí tem um problema. Ma lì abbiamo un problema. Porque às vezes acontece e ela não identifica e diz que só sonhou. È perché a volte succede, ma la persona non si identifica lì e dice semplicemente che ha sognato. Se eu leio, interpreto um fenômeno de uma maneira diversa, Se io leggo o interpreto un fenomeno in modo diverso, eu não vou conseguir identificá-lo. io non riuscirò a identificarlo. Por isso que eu digo que nunca vivi. Per questo io dico che non ho mai vissuto. Se no ano que vem eu estiver aqui novamente Se l'anno prossimo sarà qui ancora e alguém não lembrar que esteve aqui, e qualcuno non si ricorderà che lui è stato qui, mesmo eu com a minha lindeza nonostante la sua bellezza, igual ao mar, Omar? mar, Al mare, ok. lindo mar, Ok. lindo mar. La sua bellezza, che è come quella del mare, lindo, bello mare, Poderá dizer: nossa, que bom que você veio pela primeira vez na Itália. potrà dirgli: wow, che bello che sei venuto in Italia per la prima volta. E eu vou dizer: mas eu vivi aqui o ano passado. E lui gli risponderà: ma io sono stato qui anche l'anno scorso. E eu vou dizer para a pessoa: você não lembra que eu fiz a palestra sobre desdobramento? E allora dirà anche: ma tu non ti ricordi che ho fatto anche un'esposizione sullo sdoppiamento? E a pessoa vai me dizer: não. E la persona gli risponderà: no. E eu vou dizer para ela: porque você dormiu o tempo todo. E allora lui gli risponderà: ma perché tu hai dormito per tutto il tempo? E ela diria, com boa criatividade: eu estava desdobrado. E la persona, allora a quel punto dirà con un po' di creatività: ma io ero sdoppiato. Então, temos duas categorias em sono, sem recordação e com recordação, duas categorias em vigília, acordado, sem recordação e com recordação, isso também pode acontecer, Quindi abbiamo due categorie nel sonno, senza ricordo e con ricordo, due categorie in stato di veglia, anche qua senza ricordo e con ricordo. Estas duas são úteis à reunião mediúnica. Queste due, in veglia senza ricordo e in veglia con ricordo, sono utili per le riunioni medianiche. Esta é melhor. In veglia con ricordo è la migliore. Quando acontece que o médium em vigília viva o desdobramento sem recordação, Quando accade che il medium in sdoppiamento, in stato di veglia, viva appunto lo sdoppiamento senza ricordo, vamos avaliar com o resultado andremo a valutare o procedimento do, isso, o Avaliar. resultado do procedimento. con o risultato. Ok. Mas não teremos informações durante o processo. Ok, quindi valuteremo in base al risultato la dinamica medianica, ma l'azione medianica o spirituale, ma non potremo valutare il processo perché manca il ricordo. Isto. Scusa, eu não consigo entender na vigília, na sveglia, o que seria no caso? Acordado? Sim. Você só passiva, sai do corpo, faz o que precisa ser feito e volta. E o corpo fica vencido do espírito? Não, o corpo fica aqui. Dormindo. Não, passivo. Sveglio ma... Passivo. Mas isso não está numa reunião mediúnica? Sim. Ah, logicamente, o espírito tem. Agora entendi. Ok? Sim. Ó, e Leana está aqui. Sim. Ela passiva, saiu para fazer um atendimento junto com a equipe espiritual. Ok. O corpo dela está aqui, bonitinho. Quando ela voltar, beleza. Ela reassume o corpo. Mas ainda tem mais. Ainda tem mais. Segure aí. Ó, em vigília, ó, sem possibilidade comunicativa. Ela vai e não consegue se comunicar comigo que sou dirigente. Ok, allora facciamo un esempio. Ileana è una medium di sdoppiamento
e il dirigente l'indomani le dice ok, sdoppiati e vai con l'equipe spirituale per un trattamento. Lei si sdoppia, il corpo fisico resta lì, poi una volta finito il lavoro lo spirito torna al corpo fisico e tutto insomma finisce così. Il suo corpo fisico è sempre rimasto seduto lì in stato di veglia, Ela não teria como se comunicar comigo. Ma nello stato di veglia senza possibilità comunicativa, la medium si sdoppia per un lavoro spirituale con l'equipe di spiriti, ma non avrebbe la possibilità di riferire quello che vede, quello che sente, quello che succede al dirigente della riunione. Na outra possibilidade, que é em vigília com a possibilidade comunicativa, Nell'altra possibilità, che è in veglia con possibilità comunicativa, Ileana sai do corpo e, estando lá no local que vai ser feito o atendimento, ela consegue acionar o corpo e me dizer: preciso de 3 médios para fazer incorporação, tem 3 espíritos aqui que precisam ser ajudados. A pessoa está sofrendo um processo obsessivo, que o espírito está aqui ao lado dela, vamos retirá-lo e ajudar. E já acontece a incorporação cá. Então, mesmo estando lá, ela consegue acionar o corpo e fala com o dirigente da reunião. Ok. In quest'ultima possibilità, in veglia con possibilità comunicativa, la medium si sdoppia, va con l'equipe spirituale a fare un lavoro, un trattamento e riferisce anche quello che sta vedendo, quello che sta succedendo al dirigente della riunione. Per esempio, vedo 3 ossessori qui oppure 2 spiriti sofferenti, c'è bisogno che 2 medium di psicofonia si preparino per accoglierli nella riunione, quindi fisicamente è lì, può parlare al dirigente e il dirigente può così prendere le decisioni giuste sulla base di quello che la medium riferisce in sdoppiamento. Oppure può dire vicino alla persona che stiamo trattando ci sono 2 ossessori, bisogna insomma cercare di portarli sempre attraverso dei medium nella riunione per poter dialogare con loro e trattare quindi il caso. Sì. Estou lembrando da situação que ao final a gente pode colocar. Depois, Ok. a Ela Henrique traz uma experiência dela. Ok, Leana dopo ci racconterà una sua esperienza che adesso le è venuta in mente. Tem uma pergunta o facciamo depois? Deixa eu só concluir isso aqui. Sì. Essa comunicação pode acontecer com ou sem interrupção do fenômeno. Ou seja, ela está lá, na necessidade de ter que falar comigo, ela volta, fala comigo e depois vai. Ou, estando de lá, ela consegue acionar o corpo e falar comigo. Ok. Quest'ultima dinamica in veglia con possibilità comunicativa può avvenire con o senza interruzione del fenomeno. Con l'interruzione, cioè dalla situazione in cui si trova sdoppiata, torna al corpo fisico e parla col dirigente e poi torna di nuovo là, nel luogo del lavoro spirituale, oppure mentre è sdoppiata il corpo fisico riporta quello che lo spirito sta vedendo, vivendo, senza che ci sia il vai e vieni, insomma il torna e riparti, rimane là. Esse acordado sem a possibilidade comunicativa, a pessoa tá, eu tô aqui, eu tô vendo tudo que está acontecendo, eu não consigo falar e eu tenho uma percepção como se eu não estivesse aqui mesmo escutando e vendo tudo. Maravilha. Sim e não. Vou explicar por quê. Sì, la pergunta? Sì. Sai anche l'italiano? Traduzir a pergunta dela. Vuoi dirla anche in A italiano? percezione che lei è lì seduta, Sì. ha tutta la percezione che di tutto che sente, vede tutto che succede, Certo. ma come se io non fossi qui. Ah. È una cosa, io vedo, ascolto, però non sono qui E não riesce a comunicar. e non riesco a comunicare. Ah. Vale. Vale, va bene. Aqui é vale. Eu posso só Va individuar. bene. É porque eu ia falar e ia responder em espanhol. Essa escolha você quer misturar? Eu tô. Idomar, um minuto. É porque são 2 perguntas que estão ligadas uma à outra. Nesse momento de desdobramento acordada, eu posso estar desdobrada e sentir a presença de um espírito
E eu tô aqui, não consigo falar. Aí eu tô sentindo que tem um espírito precisando de ajuda e eu não tô conseguindo dar conta. Aí eu consigo falar e pedir ajuda para quem está na mesa junto comigo? Isso. Ó, só tem uma coisa que a gente precisa distinguir. Allora, sì, adesso dobbiamo però fare una distinzione in mezzo a tutto questo. Porque algumas pessoas vivem a experiência de clarividência e pode confundir com desdobramento. Perché ci sono persone che vivono l'esperienza di chiaroveggenza e la possono confondere però con lo sdoppiamento. E aí algumas pessoas dizem assim, ah, mas se eu não estava fora, por que eu não consegui falar? Eu falei muito rápido. Algumas pessoas dizem, Sì. se eu não estava fora, por que eu não consegui falar? Ah, ok. E alcune persone allora dicono, ma se io non stavo fuori, perché non sono riuscito a parlare? Porque para acontecer todo e qualquer fenômeno mediúnico altera a nossa consciência. Perché possa avvenire qualsiasi fenomeno medianico, avviene anche un'alterazione della nostra coscienza. E se eu ainda não eduquei a faculdade de qualquer tipo de mediunidade, no começo eu tenho dificuldades ainda de lidar com ela. Perché se non ho educato la mia coscienza per relazionarsi con la medianità, io posso avere qualche problema o confusione di adattamento nei confronti proprio della medianità. Aí, o recomendado é que a pessoa busque observar melhor a si mesmo no processo. La cosa migliore da fare in questo caso è invitare la persona a osservarsi se stessa meglio durante il processo. Quando nós lemos no Livro dos Espíritos e no Livro dos Médiuns o fenômeno da clarividência, da dupla visão, Quando noi leggiamo nel libro degli spiriti e nel libro dei medium il fenomeno della chiaroveggenza o della doppia vista, nós vamos encontrar lá uma característica que nos leva às vezes a confundir o desdobramento com a clarividência. noi troviamo là una caratteristica che ci potrebbe portare a confondere la chiaroveggenza con lo sdoppiamento. Porque na clarividência, ou seja, numa visão à distância, né, é própria do sentido uma aproximação visual. A gente vê como se estivesse perto. Isso gera, por vezes, a sensação de ter saído do corpo. Perché nella chiaroveggenza avviene che la visione di una scena abbiamo la percezione che sia vicina a noi, ma questo può dare anche la sensazione di essere in sdoppiamento. E uma coisa que você pode observar é se você sentiu uma sensação de deslocamento ou só de percepção. E una cosa che puoi osservare è se hai percepito una sensazione di dislocamento o soltanto una percezione Percepção visual, no caso. visuale, una percezione visuale. Por que eu tive que aprender a distinguir isso? Perché ho dovuto imparare a distinguere tutto questo? Porque como comigo acontecem as duas coisas, Perché siccome a lui succedevano entrambe le cose, eu, por um esforço teórico e de segurança, eu queria saber distinguir uma coisa da outra. e lui con uno sforzo teorico e di sicurezza ha dovuto imparare a distinguere una cosa dall'altra. Porque eu posso fazer uma exposição muito bonitinha sobre isso e na hora de descrever um fenômeno, eu errar na categoria. Perché lui può dal punto di vista teorico descrivere molto bene questi fenomeni, ma quando si tratta di spiegarli in concreto potrebbe sbagliare a livello di categoria. Ou seja, poderia ter uma condição teórica, mas ainda uma carência prática. Ossia potrebbe avere una chiarezza teorica, ma ancora una carenza pratica. E já vi muitas pessoas confundirem e se referirem de forma equivocada. E ha già visto molte persone confondere le cose e fare dei riferimenti in modo sbagliato. E quando eu pergunto para a pessoa, tem certeza que você desdobrou? Aí a pessoa começa a refletir sobre e aí diz, então acho que não. E quando lui chiede alla persona, ma sei sicura di esserti sdoppiata? Magari rimane un po' in silenzio, in sospeso e poi dice,
Forse no, penso di no. E aí eu pergunto, me diga aí uma experiência que você tem certeza que você desdobrou. Allora gli chiede, allora raccontami un'esperienza che hai vissuto in cui sei sicura che lì è avvenuto lo sdoppiamento. E aí a pessoa, tendo a experiência, ela relata o que é confirmado. Tipo, isto foi um desdobramento. Agora compara com a outra experiência que você vai ver que você não saiu, você viu. Allora lì la persona parla di una sua esperienza in cui dopo dice sì, lì sono sicura che mi sono sdoppiata. E allora lui magari la invita a fare una comparazione tra quell'esperienza e questa che stava esponendo. E allora poi la stessa persona può concludere, in effetti è vero, in quella avevo avuto lo sdoppiamento, in questa no. E aí a pessoa ganha segurança de identificar a diferença entre um fenômeno e outro. E quindi la persona lì acquisisce una sicurezza nell'identificare e distinguere un fenomeno dall'altro. E vocês podem ficar me perguntando ou se perguntando, E voi potreste rimanere così a chiedervi o a chiedergli, como é que ele sabe essas coisas? come fa lui a conoscere queste cose? Vou dar aqui várias referências para leitura e estudo. Adesso ci fornirà una serie di riferimenti per la lettura e lo studio. Codificação Espírita, Allan Kardec. Codificazione spiritica, Allan Kardec, Inclusive a Revista Espírita. inclusa la rivista spiritica. Não só a codificação. Non soltanto le opere della Il Pentateuco, né? il Pentateuco. Outro, livro No Invisível de Leon Denis. Un altro libro è Nel mondo invisibile di Leon Denis. Ó, o homem daqui. Un uomo di qua, Esse, Bilocação, de Ernesto Bozano. Bilocazione di Ernesto Bozzano. Que aí ele chama, né, o desdobramento de bilocação no começo. Perché inizialmente lo sdoppiamento veniva definito come bilocazione. Querem mais? Tem. Altre opere? Eccole qua. Série Mundo Espiritual de André Luiz através de Francisco Cândido Xavier. La serie Nel mondo spirituale di André Luiz per la medianità di Francisco Candido Xavier. Ó, livro Técnica da Mediunidade de Carlos Torres Pastorino. Libro Tecnica della medianità di Carlos Torres Pastorino. Este livro vocês não encontram mais publicado, mas tem disponível na internet. Questo libro non lo trovate più, non viene più pubblicato, ma lo trovate disponibile open source in rete. Ó, livros de Ivone Pereira, como por exemplo Devação do Invisível e Recordações da Mediunidade. Libri di Ivone Pereira, come ad esempio Scrutando l'invisibile e Ricordi della medianità, Em que ela relata e analisa as suas experiências de desdobramento. in cui lei riporta e riferisce le sue esperienze di sdoppiamento E a análise dela é muito boa. e le sue analisi sono molto valide. Livro Diversidade de Carisma de Hermínio Miranda. Libro Diversità dei carismi di Erminio Miranda. E aí ele trata lá de questões de uma médium Regina que vive a experiência, ele vai analisando e orientando ela sobre Una medium o regina. desdobramento. Isso. E lì parla anche di una medium regina che insomma ha esperienze di sdoppiamento e lui la orienta per guidarla insomma in questo processo. Livros de Ranieri, especialmente Sexo Além da Morte e o Abismo. Libri di Ranieri, specialmente Sesso oltre la morte e L'abisso. No Sexo Além da Morte, ele relata experiências de encarnados que saem do corpo e buscam os lugares vinculados ao sexo, e ele mostra lá o que os vícios fazem com o perispírito deformando. In particolare nel libro Sesso oltre la morte parla di persone che durante il sonno si sdoppiano, vanno in luoghi chiamati valli del sesso e dove possono praticare continuamente il loro vizio, e parla anche di come a lungo andare questi vizi legati alla sessualità insomma possano portare alla deformazione del perispirito. Livros de autoria ou mediúnicos de Robson Pinheiro, como por exemplo o livro Desdobramento Astral. Libri di paternità o scritti medianicamente da Robson Pinheiro, come ad esempio Sdoppiamento astrale. Tem mais.
Livros de Manuel Filomeno de Miranda através de Valdo Pereira Franco. Ce ne sono ancora, ad esempio i libri di Manuel Filomeno di Miranda attraverso la psicografia di Divaldo Pereira Franco. Não terminamos ainda. Livro através do médium Aguinaldo Paviani. Non abbiamo ancora finito, ci sono i libri attraverso il medium Agnaldo Paviani. Já viram que aqui tem 11 indicações, não 11 livros, porque ó, há toda a codificação, toda a coleção de André Luiz, Ivone Pereira citei 2, Ranieri citei 2, os outros todos. Agora, muita atenção para o 12º apóstolo. Allora, qui abbiamo 11 indicazioni, non 11 Dentre libri. outros, porque tem muita coisa para estudar. Ok? Sono tantissimi libri e questi sono solo alcuni, ce ne sarebbero altri da studiare. Estão pedindo para você sair um pouquinho da frente para tirar uma foto aí. Sì. Era só para voi scrivere. E não. Agora Dottor Lacerda, C'è un'altra interessante, medianità dei santi. Parla subito. Clovis Tavares. José Lacerda, talvez. Também. E aí ele trata dessa questão vinculada, usando o desdobramento para a apometria. Né? Ok? Bom, agora, minha gratidão por estarem aqui e vivermos este momento lindo. lindo, graças Vou fazer que nem Leana. Espero ter ajudado de alguma forma. Sim. Aqui tem, já começou a pergunta de resposta? E não avisaram para a Leana ainda. Vamos deixar aquela vontade de um pouquinho mais. Sim. Ok. Allora, lasciamo prendere un attimo fiato a Lindomar, ma se avete delle domande... La doveva raccontare. Doveva dire l'esperienza. Ah, è vero, Ileana doveva nos relatare un'esperienza. Venga. Levanta-te e anda. E fala. Em um momento, no início da minha formação, In un momento, nella fase iniziale del suo percorso formativo, estávamos numa reunião mediúnica e Lindomar, não sei se por indicação espiritual ou se ele também estava vendo, né, a distância, erano in una riunione medianica e Lindomar, lei non sa se per una indicazione medianica o perché aveva fatto una percezione a distanza, aveva avuto una percezione a distanza, tinha uma visão à distância, aveva quindi una visione a distanza, me pediu que me colocasse à disposição porque estávamos treinando o desdobramento. e le chiese insomma di mettersi a disposizione perché stavano allenandosi nello sdoppiamento. Então, ele dizia que havia nesse local, que era o quarto de uma determinada pessoa, alguns espíritos. Lui diceva che in quel luogo in cui dovevano andare, che era la stanza di una persona, c'erano alcuni spiriti che dovevano essere trattati. E eu vivia, então ia, né, e estava. Me lembro de ter olhado dentro dos armários, nos cantos do quarto, debaixo da cama, e eu conseguia dizer a ele, eu não estou vendo nada, não vejo ninguém, não vejo nenhum espírito. E ele... Okay. Lei si ricorda di essere entrata in quella camera, di aver guardato dentro l'armadio, negli angoli della stanza, sotto il letto, ma riferì a lui che stava dirigendo la riunione che non stava vedendo nessuno spirito. Eu estava desdobrada. E aí ele me diz assim, esqueça
as paredes. E allora era in sdoppiamento lei. E allora Lindomar a quel punto le disse: dimenticati delle pareti. E aí, nesse momento, eu lembro que eu estava diante da cabeceira da cama, procurando um espírito. E aí, ao comando, esqueça a parede, eu deixei de ver a parede do quarto e os espíritos estavam aí. Vou dizer assim, dentro da parede, nas paredes do quarto. E lei si trovava davanti al comodino, a fianco quindi del letto, e nel momento in cui Lindomar le ha dato questo comando di lasciare da parte le pareti, lei improvvisamente vide che c'erano effettivamente subito lì degli spiriti che ha individuato, insomma, che stavano dentro la parete. Então, ele já via e dizia, procure, olhe, veja, estão aí. E eu só consegui perceber, né, com esse comando. Quindi Lindomar già stava vedendo quello che stava succedendo, quindi per questo le disse, insomma, guarda, prova, sforzati, lascia andare queste pareti, perché appunto lui la stava accompagnando in questo processo di sviluppo, di educazione allo sdoppiamento. Agora vem a brincadeira séria. Adesso viene lo scherzo però anche serio. Na hora que eu vi os três, que a parede se desfez e que eu me dei conta que eles estavam na parede, aí deu um medinho assim, pelo menos um susto. Nel momento in cui ha dimenticato la parete e si è vista davanti questi tre spiriti lì con un sembiante non proprio rassicurante, lì l'ha presa un po' di paura, ecco. Hoje em dia, eles que têm medo dela. E invece adesso, dopo tutto questo allenamento, eccetera, sono loro che hanno paura di lei. E se for uma hora assim que ela abre o olho, pronto, aí. E se è un momento in cui apre bene gli occhi, allora non ce n'è per nessuno. Não precisa nem falar em russo. Ah, ok. O silêncio já diz tudo. Tudo. Ok. Alguém tinha levantado a mão para fazer uma pergunta e tinha alguém aqui também. Ah, e vale perguntas tanto para mim quanto para a Eliana, né? Sì, Agora já está duas. sì, decidem vocês como é melhor. Pode ir junto. Ok. Quindi Quem domande perguntou, sono... se for para ela, ela Sim. responde. Se for eu respondo. Le Mas domande se for para mim, ela responde também. Pronto. Ok, le domande sono per tutti e due e vediamo, insomma, ecco. Vou falar em português e depois eu falo. Fique tranquila. Então, quando a gente está alienado, quando a gente está habituado já a fazer esdoppiamento, é uma boa ideia sempre pedir ajuda a um espírito superior para ser acompanhado, não Sempre. arriscar. Sempre. Porque se a gente não pede, a gente não pode dar por descontado que ele está perto da gente, é melhor pedir. Claro. Sem dúvida. Depende do comando nosso, porque senão não é dito che ele está sempre do nosso lado, né? Perfeito. Vai dar Allora, isso? Allora, faccio la domanda in italiano. Allora, noi andiamo in sdoppiamento, no? In base al nostro allenamento. Non è sicuro, non è scontato che ci sia lo spirito guida nostro, no? Superiore che ci aiuta o qualcuno di fiducia che è al di là, per cui è prassi, è un bene chiedere, perché non è scontato che ci sia quando andiamo a fare questi lavori. Perfeito. Sempre é recomendado por critério de segurança. Sempre é recomendado por critério de segurança pedirmos a proteção dos bons espíritos. Até porque eles têm mais coisas a fazer do que só ficar atrás da gente. Então assim, porque a gente às vezes guarda essa ilusão de que até o nosso anjo da guarda vai ficar aqui o tempo inteiro. Não faz sentido. Eu vou tirar um ronco aqui agora, eu estou comendo e ele está aqui do lado, tipo, vamos ver se vai comer direitinho. Eles têm outros afazeres. Então assim, vai para uma atividade dessa, por isso que a gente na reunião mediúnica ora, pede a proteção. Ok. Traduz agora. Ok, secondo il criterio della sicurezza,
è sempre essenziale chiedere l'assistenza dei buoni spiriti, perché tante volte cadiamo nell'ingenuità di pensare che il nostro mentore, il nostro spirito guida sia sempre a fianco nostro. In realtà gli spiriti, soprattutto quelli superiori, hanno molte altre faccende da sbrigare e non sono al nostro servizio, al nostro comando. E anche perché sì, non è che un nostro spirito protettore si metta al nostro fianco mentre mangiamo per dire beh adesso vediamo se la digestione prosegue in modo armonioso, sicuro, eccetera. No, e quindi siamo noi che dobbiamo attivarci per fare in modo di avere questa assistenza che non è appunto scontata. E nelle riunioni medianiche per questo iniziamo sempre con una lettura edificante di una pagina che elevi le frequenze vibrazionali, una preghiera, perché tutto questo è l'invocazione degli spiriti del bene, proprio perché questo ci dà una certa, diciamo, sicurezza. Ecco. Okay. Ho una domanda, che la faccio in italiano. Ha parlato tutta la palestra di sdoppiamento, la palestra del sdoppiamento. In alcune occasioni ha menzionato la incorporazione. Volevo chiedere che rapporto, che relazione c'è tra lo sdoppiamento e l'incorporazione. Cioè, uno sdoppiamento poi può anche incorporare, uno spirito sdoppiato può anche incorporare, cioè, nelle riunioni medianiche succede spesso l'incorporazione. Qual è la relazione tra lo sdoppiamento e l'incorporazione? Traduz aí para os outros que não entenderam. Português? Isso. Ah, ok. Tem gente aqui que não sabe italiano. Ok. Não é o meu caso. Todos foram os... sério, não entendeu? Não, eu entendi. Ok. Mas sério, ó, tem Mayra, tem Naí, tem... Ah, sim, sim, Helena. sim, sim. Então, a sua pergunta é sobre a relação entre incorporação ou psicofonia e desdobramento espiritual. Então, pode acontecer que o médium que se desdobra possa incorporar enquanto fica desdobrado, ou uma coisa não tenha nada a ver com a outra, ou seja, ao longo de uma reunião mediúnica, qual é a relação entre essas duas dinâmicas? Muito bem. Me paga. Vai. Ó, a pergunta é bem interessante, inclusive porque algumas pessoas até temem ou têm medo dessa possibilidade. La domanda è molto interessante anche perché ci sono persone che hanno paura di questa possibilità. Então, a possibilidade existe. Quindi la possibilità c'è. Só que não podemos desconsiderar que a equipe espiritual está lhe protegendo. Solo che non possiamo trascurare il fatto che l'equipe spirituale è lì che ci sta proteggendo. Tanto que tem pessoas que têm a possibilidade e quando incorpora ela fica um pouco fora do corpo. Tanto a tal punto che ci sono persone che avrebbero la possibilità, ma quando desdobrano? Não, quando incorpora. Quando incorporano, ela sai um pouco do corpo. escono sempre un pochino dal loro corpo. André Luiz relata isso no livro Nos Domínios da Mediunidade. André Luiz parla di questo fenomeno nel libro Nei domini della medianità. Embora possa acontecer, Nonostante ciò possa anche accadere, tem um mecanismo de defesa que todos temos. c'è un meccanismo di difesa di cui tutti noi disponiamo. Se ele estiver em desdobramento e alguém ameaçá-lo, ele sentindo a vibração, ele volta rapidamente para o corpo para tentar se defender. Neste caso a gente não considera, porque não teve defesa nenhuma. É tão pacífico que nem se defendeu. Se tentar fazer isso comigo,
vai o livro e ele. Ok? Mas, sério, tô brincando assim. Todos nós temos, é o mesmo mecanismo que quando estamos dormindo, se alguma coisa acontecer, você se assusta, acorda, se sentir ameaçado. Então, assim, porque registramos as vibrações do que está tentando fazer, seja de encarnado ou de desencarnado. Quindi abbiamo un meccanismo di difesa tutti noi, e cioè che se siamo in sdoppiamento ma qualcuno ci aggredisce, noi sentiamo le vibrazioni del pericolo e quindi rientriamo subito nel nostro corpo per poterci difendere. Questo avviene anche nel sonno, per esempio, se non so, c'è una piccola inizio di un terremoto oppure incendio o qualcosa che sta succedendo e noi stiamo dormendo profondamente, improvvisamente ci svegliamo per poterci mettere in salvo. Adesso non era il mio caso perché io non ho posto nessuna opposizione al suo colpo, se fosse accaduto a lui invece avrebbe scagliato via tutti. Ma insomma è un meccanismo di preservazione distinto alla sopravvivenza. Agora eu preciso acrescentar que eu fiz isto aqui sem qualquer vibração de agressividade. Mas agora ele já está ligado. Eu fiz sem qualquer vibração de agressividade de querer prejudicar. Só para brincar com vocês. Mas se tiver a intenção, o outro registra. Quindi adesso lui lo ha fatto così per scherzare e io per questo non mi sono difeso, perché non ho sentito aggressività nella sua vibrazione. Però se succedesse davvero, grazie, se succedesse davvero e ci fossero le vibrazioni di aggressività, sicuramente si ritornerebbe subito al proprio corpo fisico e ci si difenderebbe in qualche modo. Tanto que na segunda vez eu não pretendia bater de novo e ele já foi afastando. É instintivo isso, é do instinto nosso. Tanto che adesso, anche se lui non aveva intenzione di battermi contro il libro, il Vangelo, io mi ero già comunque un po' allontanato perché questo è istintivo, memore dell'esperienza. E o caso que André Luiz relata, da médium incorporada estando fora do corpo, não é algo comum das experiências mediúnicas. E il caso che André Luiz riporta nel libro Nei domini della medianità, cioè della medium che è uscita dal suo corpo ed è incorporata a uno spirito, non è comune però nell'esperienza medianica. Próxima pergunta. Prossima. Então, no final, você comentou da apometria. E eu, no ano passado, fiz alguns estudos da apometria e eu queria saber o que o Espiritismo fala da introdução da apometria nos trabalhos mediúnicos. Ok. Desculpa se eu sair un po' do tema. Alla fine Lindomar ha parlato un pochino dell'apometria. Lei voleva capire che relazione c'è tra l'apometria e lo spiritismo, è questo? Sim, dentro dos trabalhos mediúnicos. Nei lavori medianici. Tecnicamente, problema nenhum, porque estas atividades já aconteciam antes de Lacerda categorizar e sistematizar a técnica. Tecnicamente nessun problema, perché questa modalità di lavorare c'era già prima ancora di Lacerda, che Lacerda le categorizzasse, le classificasse, le sistematizzasse. O único problema que aconteceu foram feitos pelas pessoas, os únicos problemas. Gli unici problemi che emersero furono provocati dalle persone. Em nicho, a fantasia. No inizio. Nicho, assim, em um ponto. Ok. In un punto, insomma, la fantasia si è sbizzarrita, ecco. Por exemplo, alguém chegar e dizer, vá para a Lua. A gente tem esse poder de mandar um espírito para a Lua, pelo amor de Deus? Per esempio, qualcuno è arrivato e ha detto a chi doveva sdoppiarsi, vai sulla Luna. Ma chi è che manda un medium sulla Luna? O espírito. Uno spirito. O espírito. Vá para a Lua. Ok, para incamminarlo. Para incaminhar para a Lua. Ok.
Quindi per incamminare uno spirito, mandarlo insomma sulla Luna. Ma... E eu estou dando um exemplo do absurdo, existem outros, que aí é fantasia de quem está comandando. E ha dato questo esempio come di assurdità, ma ce ne sono anche altri e lì dipende dalla persona che sta dirigendo il lavoro. O outro erro lógico foi querer fazer uma oposição de uma técnica com uma doutrina. Un altro errore di natura logica è stato quello di creare un'opposizione tra una tecnica e una dottrina. Doutrina é algo maior, um conjunto de conhecimento. A técnica é uma forma de fazer, uma das formas. Quindi dottrina è molto più ampia perché è tutto un insieme di una struttura del sapere, della sistematizzazione. Sim. Mentre la tecnica è solo una forma di fare una cosa, è solo una forma tra l'altro. Aí algumas pessoas começaram a dizer ou espiritismo ou apometria. E le persone hanno iniziato a dire o vai nello spiritismo o vai nell'apometria. Então assim, esses erros levam às disposições e indisposições. Quindi questi errori portano a disposizioni e indisposizioni. Eu tenho uma entrevista feita pelo Espírito Samuel Bulamark a Lacerda, em que ele relata, nas perguntas que foram feitas, sobre o que ele se arrependia ou não do que fizeram com a apometria. Lui ha un'intervista fatta da Samuel Bulamark a José Lacerda, in cui Samuel chiedeva a José Lacerda quali punti di cosa si è pentito avendo insomma, messo in modo chiaro, sistematizzato l'apometria. E eu tive a oportunidade, uma das pessoas que mais divulgou isto foi Robson Pinheiro. A apometria? Sim. Ah. Depois de Lacerda, Sim. de Vitor Ronaldo Sim. Costa, Sì, né? ok. E Robson Pinheiro. Sì. Quindi cosa hanno fatto gli altri poi dell'apometria? Ecco, di cosa lui si pentiva, di cosa hanno fatto gli altri poi dell'apometria. E una delle persone che più ha divulgato l'apometria dopo Lacerda è stato Robson Pinheiro. E ele me disse, vixe, o povo faz tanta confusão que nem eu estou querendo falar mais sobre isso. E Robson disse a Lindomar: guarda, lascia perdere perché il popolo, le persone fanno così tanta confusione che io ho deciso di non parlare più di queste cose. Então, o problema que existe está no movimento espírita, não no espiritismo. O mesmo acontece com a corrente magnética? Sim, algumas pessoas também tentam fazer esse erro lógico. Porque assim, sempre você vai traduzir, é fácil. Isso sempre acontecia, só que a gente não faz com a sistematização. Antes fazia assim, vamos mentalizar a luz no ambiente, vamos vibrar. O processo é o mesmo. Muda detalhes com a funzionalità e a consciência do que está fazendo. Quindi anche con la corrente magnetica il problema è nel movimento spiritista, perché per esempio queste cose dello sdoppiamento della corrente magnetica si facevano già in passato, ma senza una sistematicizzazione. Adesso che abbiamo queste modalità un po' più prestabilite, un po' più appunto chiare, eccetera, ben definite, ecco che crea però confusione, perché allora si mescola appunto la tecnica con tutto l'impianto dottrinario, invece sono due cose diverse che possono anche combinarsi senza problemi. Talvez mudei um pouco as palavras, mas você foi fiel à ideia. Ok. Eu estava acompanhando. Porque assim, tem coisas técnicas que são muito precisas. Se você muda uma coisinha que não representa bem, você altera o sentido. Perché Por ci isso sono... que ele se preoccupou in dizer. Okay. Perché ci sono cose tecniche che devono essere fatte con precisione, perché se cambi qualcosina anche gli effetti saranno alterati, saranno diversi. Lindomar, posso dizer uma coisa? Em general, como tudo
processo di evoluzione del nostro percorso spirituale, spiritualità che è, c'è sempre il nostro passato interferendo in un'evoluzione. Vorrei dire volta noi che volevamo un spiritista è entrato con un rinnovamento all'epoca, che era visto che oggi sì, lo spiritista non è come tu hai spiegato con un libro. Fare la stessa cosa, quello non è spiritista, quello non si può fare, che non esiste una roba del genere. Perché penso che l'evoluzione oggi è quello che noi possiamo condannare per mancanza di conoscenza, non sarà accettato, perché l'evoluzione è così. Sia per il bene, lassù non c'è funzione. Non cambia sapere che sono i spiritisti o il Vangelo, queste cose. Ognuno va d'accordo con l'evoluzione. La seconda cosa che volevo dire che tu era un dubbio che mi era già sorto, perché noi facciamo vibrazioni nel nostro gruppo ancora va a essenza con questo percorso. Mi ricordo che una volta Sergio Tissi, quando era da noi, lui ha detto voi fate la corrente magnetico. Io ho detto no, noi non mettiamo le manine, noi facciamo vibrazione. Lui ha detto no, per il mondo spirituale perché voi fate la corrente magnetica. Non era dentro dei parametri stabiliti. Allora da lì ho dovuto ripensare. Allora, per loro c'era un magnetismo che operava per aiutare quelli che erano i bisognosi. Allora, è aperto. In portoghese. Bene. Credo che o orario, né? Sì. Ok, grazie infinite a tutti, in particolare ai nostri oratori, a tutti i carovanieri e a tutti voi che siete... Sì? Ciao. Ok. Grazie a tutti e alla prossima.